mi portano il sonno nella controra d'estate una corrente improvvisa sbatte la porta e il sole batte la strada tra le persiane socchiuse filtrano leggere le idee impalpabili e tenui che mi portano il sonno e sogno giardini incantati e calde memorie di gioie e dolori mi allontano dalla terra arida che imprigiona la mia vita in una tela di ragno quando vado in sonno il ragno muore commento e muori anche tu perché ogni sonno è una piccola morte